Agenda Domenica, nel silenzio, i gesti sempre uguali. Perduti nel tempo inesistente, dei giorni riconosco solo i nomi. Li ripeto fiduciosa come un mantra. Si susseguono in un cerchio senza uscita, finché non mi sovviene l'inversione. Lunedì, sfoglio la mia agenda all'indietro, come un manga. Domenica, giorno di riposo, io ti vengo a trovare, nel tuo tempo arritroso. Grazie a tutti.